Allora, anche se prendiamo la rete, quando io avevo incominato three, e la sera sale, e la sera sale, e la sera sale. E' un po' di 6.00, e' un po' di 6.00, e' un po' di 5.00, e' un po' di 5.00. Sono molto vecchi, e' un po' di 5.00. E' un po' di 5.00, Wow, here's the accident Woo, we've been here for almost an hour Freeway here in Sicily has been locked up All these truck drivers have been stuck Ah, boy It's a bad accident All these truck drivers have been stuck